Uno scenario di devastazione. Questa mattina per gli agricoltori è stato davvero un brutto risveglio. Nelle zone colpite dalla tromba d'aria le colture sono state distrutte, vigneti sradicati a Portogruaro, strage di ortaggio a Cavallino, colture di mais atterrate nel Rodigino. Non solo, ma interi filari di Merlot, Cabernet, Rabose e Prosecco sono ancora rovesciati a terra nell'area della Docca, all'isola di Pramaggiore, fino alla linea del Piave. E questa mattina la Coldiretti sta procedendo alla rilevazione dei danni, che sono ingentissimi. Una furia che ha distrutto ed azzerato ogni cosa. Più di 200 serre sono partite e quindi anche la parte dei nostri agricoltori già penalizzati da quello che è il momento economico e ne stanno subendo le conseguenze. Nel cuore produttivo del comune di Jesolo, fino a Bibbione, serre di pomodori, peperoni e melanzane distrutte, annessi rustici scoperchiati e frutteti compromessi. Il bilancio non è ancora definitivo, ma la Coldiretti parla già di stato di calamità. In una manciata di minuti la tromba d'aria ha divelto magazzini e punti vendita, scoperchiati capannoni, la disperazione dei titolari delle aziende agricole che si sono viste vanificare il lavoro di un anno intero, il mais già pronto per la mietitura letteralmente disteso al suolo a Rosolina, Porto Viro, Taglio di Po e parte di Porto Tolle. Le precipitazioni, peraltro, continua la Coldiretti, non hanno scalfito lo stato di grave siccità dei campi, perché l'acqua, per poter essere assorbita dal terreno, deve cadere in modo continuo e non violento, mentre le acquazzoni aggravano i danni e pericolo di frane e smottamenti.